Il tempo più schifoso l'ho raggiunto, 50 anni compiuti, non me ne avvidi, le spose che sognai sono morte, il tribunale democristiano del demonio mi ha rotto il focolare antico. Sia maledetto colui che è magistrato, sia maledetto il mio più grande amico, sian maledetti tutti gli avvocati figliati da lucertole e lombrichi, sian maledetti i vuoti vasi cervellotici dei lustri ministri servitori di lontane terre e avidi ladri delle nostre terre e portatori di mestizia, disperazione e follia. Sia fatto posto agli atomici cani del futuro, di tutto quanto da loro viene detto puro, sia morte per sempre del ricordo, che possa rimanere al mondo di quei cani, da me altrimenti detti cornuti mirandolani, per quanto alto aggettivo troppo forse a loro non compete, perché se detti inesi è proprio loro nominata ai miei paesi. dico che morte sia, se per tutti è morte, e se per grazia morte per noi non fosse mai, per lor sia morte, come morte è morte, anche se la vita, che era la vita antica, non morisse mai. Sia benedetto il mio brutto poetare, prego il Signore che il mio poetare sia ancor più brutto, avendo in mente gli innominabili nomi di coloro che ho maledetto e maledico.